Ciao, mi chiamo Michele Bottalico, vengo da Manfredoni a 22 anni. Che dire, sono felice di aver partecipato a questo concorso perché è un concorso che dà un'opportunità concreta e quindi non mi resta che augurare in bocca al lupo a tutti e che vinca il migliore. Grazie. Pronto! Giochi in casa! Allora, che canzone hai scelto? I Won't Give Up di Jason Mretz. Wow, Michele Bottalico! Grazie, buonasera a tutti. Grazie. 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 E in me Oh, my love I'm still looking up I'm still looking up But I won't give up Oh, God God knows I'm tough He knows We've got a love to learn God knows we will play I won't give up on us Even if the skies get rough I'm giving you all my love I'm still looking up Grazie Bene Michele, allora Avvicinati qui alla giuria che siamo ansiosi di sapere i voti, sei emozionato? Abbastanza Anche perché giocare in casa non è facile solitamente, no? Bene, Tony Vandoni Otto Palma Otto Tagliente Nove Grazie Bene Grazie Congratulazioni